se guardatela come scivola no, è stupendo bribri, no, bribri, bribri, non ci vai qua bribri no, ma perché tu vai nei posti tv? ma che pastina la luce? non vuoi stare alla luce? ma che la luce è bella, no? no, bribri, tesoro bribri ohio, è la simonellina, eh bribri dai, non cina ma dove scappi? ma dove scappi? dove voglio andare? che posti ambigui in cui scegliere di andare ma in... non basta questo non lo metto su tutto bribili che scivola